Tanti auguri a una mamma speciale. Ti ringraziamo per quello che hai sempre fatto, perché lo che hai e per quello che farai per noi. Auguri alla nostra super mamma. Tanti auguri mamma, non è la sostitua frase contata, ma quello che noi proviamo per te. Grazie per tutto quello che fai per noi. Cara ma, in questo nostro tempo così frenetico, la qui...